CERTA E DISTRUGGI DISTRUGGERE L'OBIETTIVO LA MOVA E PANOLOSA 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 LA MOVA A PANOLOSA LA MOVA, PANOLOSA Ottimo lavoro, squadra. Preparatevi per il prossimo round. Cambio squadra. Cerca e distrutti. Difendere l'obietivo. C'è l'obieto. C'è l'obieto. La bomba è stata disfissata. Sfixi, Iuz! Ottimo lavoro, squadra. Preparatevi per il prossimo round. Cambio squadra. C'è l'obieto. C'è l'obieto. Distruggere l'obietivo. La bomba è palo l'ombra. Prosegue, granato! Perciò... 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 Precuro i migliaia to... Abbiamo aperto un round, ma non è ancora finita. Preparatevi per il prossimo. Intervallo. Cerca i tituti. Difendere l'obiettivo. Inizio la misione, compagno. Inizio la misione. Inizio la misione. Inizio la misione. Inizio la misione. Abbiamo aperto un round, ma non è ancora finita. Preparatevi per il prossimo. Cambio col. Cerca i tituti. Distrugere l'obiettivo. La bomba è malo non fa. Il prossimo. Perciò granato! Perciò stan granato! Perciò... Forse... Perciò... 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 Ottimo lavoro squadra. Preparatevi per il prossimo round. Cambio squadra. Niente ai distrutti. Difendere l'obiettivo. Niente ai distrutti. Niente ai distrutti. Difendere l'obiettivo. Niente ai distrutti. Difendere l'obiettivo. Dimenticazione di affini. Sei rimasto solo, complesa la visione